Ad Augusto la festa dei caduti di tutte le guerre. Alla presenza di autorità civili e militari sono stati commemorati i caduti di tutte le guerre. Il sindaco del piccolo centro delle preserre, Walter Matozzo, ha depositato una corona d'alloro ai piedi del monumento dei caduti. Autore dei sottotitoli e revisione a cura di QTSS Onore ai caduti! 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 Onore ai caduti!